Расслабься и выдыхай. Молодец. Другую сторону. Нижняя нога ровно, верхний выдыхай. Стоп. Так. И выдыхай. Да. Молодец. На спину. Нормально? Кот был следующий, вообще бы идеально. 테이블 잡고 밀리 마시게. 후. 목에 힘 쭉 빼세요. 한 번 더 들이마셔. 후. 목에 힘 쭉 빼세요. 정확히 좋습니다. 호흡 편하게 마무리해 주시고요. Big breath in and out. That's it. Allora, il discorso è che hai un buon assetto posturale, solo che hai delle contratture abbastanza evidenti perché la postura, nel senso che si sfrutta molto quelli muscolare a fare il cambio contrario. Devi ogni tanto, insomma, dopo 20 minuti di mezz'oretta, ti alzi, fai una piccola passeggiata nella stanza quando stai studiando e poi ti metti in bene. Perché per il resto non è rimasta male. Ma, però, l'abbiamo ripristinata e non ci pensi più. Hai collegato anche la testa? Sì, la via di carica è bellissima. Hai già fatto, anche qui, lascia vedere. Stavolta la mettiamo così. Inspira, lascia tutto bello morbido, lascia cadere tutto, lascia cadere là. Lascia morbido. Ok. Lascia bello morbido. Lascia bello morbido. Ancora. Fuori. Perfetto. Due settimane qua. Mobile. Inspira. Fuori dai. Ok. Giù. Uguale, mano dietro. Di là. Così. Così. Inspira. Fuori dai. Ok.